che tu sai, alcune persone mi hanno domandato e mi hanno detto, giustamente, ma il milanese si somiglia al catalano. Ho capito, ma mi somiglia catalana. Allora, visto che mi hanno domandato sulle galiziane, ho deciso di vedere se imparo il simile tra il galiziano e il milanese. E questo è quel che ho trovato. Scominci dai par del corpo. Per esempio, le man, le stessa parola. Anche l'orecchia, che in galiziano le orecchia o orecchia, quindi le tan simili, che anche il pe e che anche il cu, che in galiziano le cu, le non la crapa, le il cu. E cambiano cici la fonetica. Per l'oc, in galiziano le oggio, ma se dice dar una ollada, come in milanese, da un'ogliada. Allora non ci simili l'espressione. Gin anche alcuni verbi. In milanese, per esempio, vi alter di som lui al dis. Ma in galiziano diventa seconda persona. Ti dis. Le stesse verbi, ma la persona è diversa. Poi, per esempio, in milanese si dice misturare, se ricordi mica male, e in galiziano diventa misturar. E succede anche lo stesso per il verbo chiamare, che in galiziano sarebbe chiamare. Poi, altre parole che insimili in alcuni numeri, come des o 20, che sarebbe 20. Poi, per esempio, anche parole piccinin, che l'insimili, alcuni cambiano la pronunzia, altri cambiano no, come ben, can, scuola in galiziano, scuola in milanese, cruz in galiziano, fora in galiziano, e veglia è curioso perché praticamente la cambia la grafia e la cambiano la pronunzia. E finalmente di parole che mi hanno sorpresa per davvero, perché l'in più è grande e più è curioso, come pioggia l'animale, che in galiziano diventa pioggia. Balaustra, che in galiziano la si dice balaustrada. Allora in parole che in minga li stessi, ma in quasi li stessi. E per finire, di parole che per me in bellissime, perché in una coincidenza particolare. Una è la famosa cadrega, che mi pare che in catalano si dice dire, in galiziano la diventa cadeira. Credo che l'origine di questa parola è greca, ma sono mica sicura. Che anche Magun, che la mega fa notare una miss, in galiziano la traduzione la sarebbe magua, che è praticamente lo stesso che Magun. Poi, un'altra parola incredibile che ho sentito tantissimo quando eri piscinina è le despelusciata o spelusciata, che in milanese diventa sperlusciata. E sì, la mia mamma lamentava in tre perché si è risperlusciata, e anche la mia nonna. Questa l'ho vista della scuola di milanese Facebook e mi sono proprio meravigliata, perché le sta proprio, come dire, sul serio. E niente, questo è tutto per adesso, spero di trovare presto altre parole simili, da contare su, e spero che vi piaccia questo video qui, anche se mi ingaisci tanto.
és un nou gaming ha descobert incredibile, forse. Ma speri di trovare a mo più se sorprese. Ciao, se vedo un prest.